l'edera terrestre o Glecoma ederacea, come viene chiamata dai botanici, è una piccola pianta erbacea perenne dai delicati fiori labiati, diffusa nelle regioni temperate e calde di tutto il mondo. Si tratta di una pianta polimorfa nella pubescenza, si possono infatti avere individui quasi glabri oppure leggermente tormentosi, tanto che molti botanici, come ad esempio il Pignatti, le considera due specie distinte, chiamando la seconda Glecoma hirsuta. Il nome del genere può essere tradotto dal greco con puleggio, con il quale un tempo si indicava una varietà di menta. Quello della specie ederacea, invece, potrebbe derivare da aderire ed è evidente come si riferisca al caratteristico portamento dell'edera. Il nome è stato definito nella pubblicazione Species Plantanorum, pubblicata da Carlo Linneo nel 1753. È una forma vegetale che può raggiungere i 30 cm di altezza con gemme svernanti a livello del suolo e protette dalla lettiera o dalla neve. Inoltre si sviluppano aderendo al suolo con carattere strisciante. La nostra edera terrestre è poco profumata e presenta le radici di tipo stolonifero decisamente rizomatosa. I fusti appaiono a sezione quadrangolare, più o meno pubescenti, striscianti e radicanti ai nodi, dai quali possono spuntare dei rametti eretti e fertili. La disposizione delle foglie lungo il fusto è opposta e si presentano leggermente picciolate. Il loro bordo è crenato con la lamina reniforme o cordata. Il loro colore è verde carico e tutta la parte superiore della pagina è cosparsa di piccole venature che le danno un aspetto rugoso. Il fiore è caratterizzato da 5 sepali di colore blu-violetto con riflessi porporini e si trovano in gruppi di 2 o 3 all'ascella dei fusti. Inoltre presentano il labbro superiore eretto e smarginato all'apice. Quello inferiore invece è formato da 3 lobi con quello centrale più largo. La nostra labiata ama vivere nei prati, nei pascoli, a bordo delle boscaglie, nelle zone antropizzate in genere. Di origine circumboreale ed eurosiberiana, da noi è decisamente comune in particolare nei boschetti cedui dal fondovalle al limite delle abitazioni.